continua la crescita di questa gara, valida nel 1992 per il campionato Totip. È l'anno di Cunico che domina con la Sierra ex casa. Debutto della Delta Extra Large con Vanio Pasquali. Ancora fra i protagonisti Deila, secondo assoluto con la vecchia Delta 16 valvole, e Grassini è nei primi con la Sierra a trazione posteriore che ormai sente il peso degli anni. Stupenda la gara di Danti, primo di gruppo N con la Renault 5 GT Turbo, e di Oliani sempre con la Fida 170 gruppo A.
Ford.